Mi trovo nella villa Peripato di Taranto per un compleanno particolarissimo, quello del tombino rotto, o meglio del coperchio che appunto copriva il tombino. Il 15 luglio 2021 il tombino si rompeva e in tutto l'anno non è stato assolutamente, per tutto l'anno non è stato riparato, non è stato sostituito, meglio, ci voleva tanto, viva Dio, a trovare una copertura? Era così difficile, guardate com'è rotto il tombino, guardate, pazzesco. Per evitare che qualcuno cadesse, la polizia locale prima aveva messo appunto verticalmente la transenna, ora appunto orizzontalmente per evitare che qualcuno ci cada dentro. Caro Menucci, è così difficile trovare un coperchio? È così difficile eventualmente trovare un fabbro che lo saldi? Ci vuole tanto? Ci vuole tanto? Anche mi riferisco ai signori di Infrataras, per esempio, che potrebbero intervenire come manutenzione ordinaria, ma non ci interessa. Emerge purtroppo la strafottenza dell'amministrazione Melucci, che ha dimostrato questa strafottenza nella prima consiliatura, poi c'è stata la strafottenza del commissario e ora l'attuale altrettanta strafottenza con la seconda consiliatura. Come si suol dire, il lupo perde il pelo ma non il vizio di strafottersene dei problemi concreti. Queste denunce non restano così un fatto mediatico, perché ora da consigliere comunale pretendo risposte, e risposte per iscritto. Capito Melucci? Capito signori degli uffici tecnici? Questa è la realtà. Quindi un anno, vedremo magari al compimento del secondo anno, faremo una cerimonia più ricca con la seconda candelina. E Melucci ha il coraggio di parlare di transizione ecologica. Stiamo parlando di ragioni di sicurezza, perché qui ci sono i bambini, guardate, qui ci sono tutte le giostrine, tutte le attrazioni per i più piccoli, e non ci vuole niente che un bambino possa così, per curiosità tipica dei bambini, andarci a mettere la mano e il piedino dentro. E poi che facciamo? Piangiamo il morto? E poi che cosa facciamo? Celebriamo l'ennesima tragedia? Vergogna, amministrazione Melucci! E buon compleanno, tombino! Happy birthday to you!